eccoci finalmente a Seul. Ora dobbiamo solo trovare l'hotel. Ecco che si entra in metro come ai vecchi tempi. Devo solo capire la direzione. Ma è completamente vuota, sarà corretto. Perfetto, ho sbagliato strada. Allora, andando dalla parte opposta dovrei arrivare a destinazione. Comunque non si capisce un cacchio, c'era scritto linea 1, metro, e poi ci sono 5 diramazioni sempre con la linea 1. Ed ecco la mia camera a Seul, essenziale oserei dire. Esperienza traumatica perché metro senza scale mobili, né ascensore, quindi valigione, bello il bagno. E poi terzo piano qua a piedi senza ascensore. Vere stradine antiche di Corea a Seul. Che carina questa stradina, tipo un mercatino. Guardi qua. Che cos'è? Un negozio di giochi. Troppo bello che in Corea è pieno di sti cosini qua. Questo. Signore e signori, Gangnam Style. Questa che sembra l'autostrada dovrebbe essere il Coex Mall. Qui c'è una delle più caratteristiche librerie del mondo. Incredible. Tutti che fanno le foto di questa bellissima libreria. Qui c'è una specie di piantina ma non ci capisco niente. Questo è uno dei quartieri più lussuosi di tutta la Corea. Devo dire che non ci sto capendo proprio niente di questo centro. È così destrutturato. Sì, grande, però è molto open space, diciamo. Questo credo che sia un cinema. Siamo tornati fuori. The Big Horse. Ma che bello quel palazzo. C'è giusto un po' di traffico, meglio prendere la metro. Signore e signori, Gangnam Style statua. È impossibile fare una foto da soli. C'è la coda per fare la foto. Tutti che fanno la posa e la mossa di Gangnam Style. Adesso si visita un sacro tempio, o il Jeonso Temple, o come si dice. Ovviamente is full of tourists. Che carina sta statua. Ma dov'è il tempio? Classico tempio buddista. Ma questo è forno crematorio. O è dove fanno il pane? Il tempio sospeso. Wow. Nel complesso è un bel complesso. Si sale. Questo per il gelato. Il Super Buddha in tutta la sua interezza. Che poi è circondato da migliaia di statue di Buddha. C'è un po' di casino. Qualche cerimonia strana. Comunque templi e palazzi, che contrasto. Ma queste sono vere spose coreane. Mi ero perso i giganti custodi del tempio. Concludiamo la gita di oggi all'Olympic Park di Seul. Nel 1988 ci furono le Olimpiadi qua. Ho scoperto adesso, Campione del mondo! Ma che pollicione! Si presta a queste cose. Ciao! Non aver paura, sa che è un po' un parco per bambini, Che cos'è questo mega posto? Comunque il parco è bello grande, pensavo fosse finito invece va avanti. E che cos'è questa cosa? Mancami le macchinette? Eccoli davanti dei Big Tower. C'è un campo di girasoli. Adesso mi faccio la foto e dico che sono in Olanda. Che cosa originale. Passeggiata panoramica. Fine carino sto parco. Ed eccolo lì, il Palazzo Piramide. Ah, comunque quella si chiama Lotte World Tower. Palazzo più alto di Seul, credo. E lì c'è un bel laghetto, carino. Ma lì c'è un mannaro che si vuole mangiare gli uccellini. Ma che bel passerottino. Come ti chiami? Cipi cipi cipi. Che bel panorama da questo parco. Ma mo come si esce? Ed eccolo il simbolo delle Olimpiadi di Seul del 1988. E questo chi è? La mia zona di sera trafficata, ma tante luci. Bentornati a Seul. Oggi si va al Bukhansan National Park. Proviamo a scalare uno di questi picchi per vedere un bel po' di panorama. Eccoci l'ingresso. Ma anche qui ci sono i cinghiali? Se non ho capito male, in questo trekking passeremo anche vicino a una fortezza. Sarà un trekking di 2 ore circa, solo 800 metri di altezza. Quella che saliremo è la montagna più alta di Seul. Per il momento strada noiosina, Oh, le sacre mura della sacra fortezza. Ma che bei orsetti. Ma che cos'è, la fermata dell'autobus nella foresta? Oh,
le sacre statue. E tu fai casino. Oh, la sacra montagna, bella, con la campana, ma chiuso. Mi sa che sta per cominciare la vera salita. Oh là là, ho già fatto 1,5 chilometri, però questo è percorso difficile. Se lo vuoi far lungo, 4 chilometri. Oh oh, niente percorso difficile. O forse sì, non si capisce molto. Oh, è aperto. Sarò abbastanza pro per fare questo percorso? Chi lo sa, non c'è nessuno. Sono già stanco. Una strada carina. Il Sacro Sasso. Passato. Ah, qui si scivola. E se questo sassolino cade, wow, ancora 2 chilometri di salita. Il Sacro Ponte. Bello. Non sembra una strada sicura. Mi sa che i turisti hanno fatto tutti la strada facile. Un po' accidentate queste scale. Incomincia il percorso ferrato, mi sa. Ce la facciamo. Sono cacchi. Mamma mia. Si intravede la punta della montagna. Manca meno di 1 chilometro. Spero che sia quella la cima perché sono veramente cotto. Primo punto panoramico su Seul. Direi che ci siamo quasi. Altro super scorcio di Seul. Che cosa ci fa un megafono qua? AC. Spero che sia l'ultima salita perché non ce la faccio più. Una fatica immane e ovviamente è mezzogiorno. Credo che siamo arrivati. Gli ultimi 300 metri. Oh no, il picco è chiuso. E adesso? Che fregatura, il picco è chiuso, mi tocca accontentare di questo panorama un po' coperto. È veramente brutto farsi tutto sto sbatti per non riuscire a salire in cima per pochi metri, cavoli. Dopo una salita mostruosa ti godi il panorama. Oh, chissà che templi. Sacro Tempio a parte, mi stavo perdendo questa vista spettacolare. Wow, the peak. Chissà cosa sono quei punti. Perché devo salire quando devo scendere? No, essendoci un peak a solo i 200 metri, facciamolo. I sacri sassi. Ultimo tratto con la Sacra Roccia. La Sacra Roccia in lontananza a Seul. Wow, che bel panorama. Ne è valsa la pena venire fino a qua. Vedi là, se non cado. Oh, attenzione a non volar giù. Oh, non riesco a fermarmi. Cadrò su Seul. Si torna giù da questa bellissima strada. Forse non è stata una buona idea scendere da sta parte. 34 minuti a piedi fino ai bus. Percorso carino comunque, dai. In mezzo alla natura. Comunque non passa più. Che lungo pontile. Siamo ufficialmente fuori dal parco. Yeah! Vere bandiere di Corea. Qui in Corea, ho già detto credo, è usanza coprirsi come veri ninja. Adesso andiamo al Kawanjan Market, uno dei mercati più famosi di Seul. È lungo, mangio una specie di tartar di manzo con l'uovo. Speriamo in bene. Mercato molto turistico, infatti è pieno di turisti, ma bello comunque. Queste sono frittelle tipicissime. Adesso andiamo al quartiere Mayengo e partiamo dal canale particolare. Allora, se non cado in acqua salirò sulle sacre pietre. Non so niente in confronto a quelle di Jeonju, a parte i moscerini, che sono veramente tantissimi. Oh, vero albero sacro. A parte l'invasione dei moscerini, è una bella esperienza camminare per questo sacro canaletto. E attraversiamo il Sacro Ponte di rocce. Easy. Torniamo in mezzo al casino. Carina anche sta zona piena di negozietti per riparazioni. Che bel ponte. E qui la passeggiata tra i grattacieli. Wow, molto bella sta zona. Se riesco a trovarla, questa è una zona molto bella per lo shopping. Ah, ma la balena spettacolare. Questa è la via dello shopping con la statua del Sacro Inchino. Com'è che tutto si chiama Lotte? Quella è la tower della città, Seoul Tower, vicino alla cattedrale. Cioè, ma questi fanno la fila dell'autobus chilometrica. La Sacra Cattedrale. Vediamo se è visitabile. Di certo non chiederanno i soldi come fanno certe città europee e non faccio nomi. Era visitabile ma non ho potuto filmare perché c'era la messa e stavano tutti in silenzio. Che
cacchio è quello? Che strano. Ma questo cos'è? Gesù orientale? Credo che questo sia il cuore del quartiere Miendong, con un sacco di bancarelle, tipicissime vie. Ci sono un sacco di occidentali che rovinano foto di vera Corea. Ed eccoci nell'ultima tappa ufficiale di oggi, il palazzo strano e moderno, quando si dice che vinca il migliore. Comunque questo è il potentissimo Donggamon Design Plaza. Non so se si può entrare, vediamo. Wow, che colori, davvero bello Seoul comunque. Questo tunnel, che c'est, davvero originale sto posto. C'è tutto un mondo intorno a questa scultura. Questi? K-popper? Esagerato. Mi sa che questi sono famosi, i famosi K-popper della Corea. Traffico della Corea, sono tornato al mio mercatino originale. Oggi è giornata piovosa a Seoul. Oggi si va al Changgyeongun Palace. Sicuramente non si pronuncerà così. Ed ecco qua il bellissimo ingresso. Beh, visto che piove c'è poca gente, dai, almeno una cosa positiva. Devo dire che fa molto città proibita. E questo è il sacro ingresso, wow, potentissimo. Messo così in mezzo alla città, è molto strano. Wow. Tutt'altra cosa senza turisti, eh? Devo ancora capire come si gira sto posto. Oh, di solito lì ci mettono le campane, la sacra insegna. Certo che sta pioggia dà davvero fastidio però, eh? È tutto mio, che bello che non c'è nessuno. Però sono tutte chiuse le casette, eh? Si vede una cippa. Diamo una spiata qua. Sacre scale, la Kill Bill e l'ingresso di casa di samurai. Carino, piccolino. E qui che Beatrice Kiddo ha avuto i suoi insegnamenti col Kung Fu. No, scherzo, quella è la Cina. Anzi, il Giappone. O non lo so. Qui una bellissima vista dall'alto tra sacro e profano. Palazzi nuovi e palazzi antichi. Oh, il Secret Garden. Sacro laghetto segreto. Comunque ho l'impressione di non essere nel palazzo che dicevo io. C'è qualcosa che non torna. Qui c'è una sorta di sacro giardino botanico e questa è tipo una sacra serra. Oh, bella. Non mi stupirei di trovarci anche i bonsai del maestro Miyagi. Infatti, quei pochi turisti che ci sono tutti nella serra. Lol. E qui, bellissimo, giardino con fontana, a parte le cicale non c'è proprio nessuno. Ehi, ma... oh no! Cadrò nel lago. Ok, no, il complesso è quello giusto, è che le foto erano un po' ingannevoli. Ma sono furbi, mi ha fatto fare un altro ticket per vedere il Changgyeong Palace. Infatti c'è più gente, è più turistico. Oh, ma che bella casettina. Qui il Sacro Tempio. Che sia questo? Pieno di turisti, troppi. Che bel passaggio. Credevo fossero vietate le guide turistiche col microfono alto, ormai ci sono le cuffie, andiamo per dentro. Oh, carino, uno scorcio senza turisti, ce l'ho alle spalle. Dove osano i samurai? Oh, ed eccolo, il palazzo delle foto, bellissimo, uno dei più bei palazzi che ho visto qua in Corea, bello da dentro. Nel complesso un bel complesso. E là in fondo Seoul Tower, ma che bella anche questa zona, soprattutto perché non c'è nessuno, non è un paese per alti. Oh là là, tutte queste casette non se le fila nessuno, ci vado io allora, scoprirò il vero tesoro di tempio, di palazzo. È tutto chiuso, ma questo era il fossato con i coccodrilli, questo posto è un vero labirinto, ci si perde qua. E non c'è nessuno. Andiamo di qua. Questo è il vero segreto di Corea. E poi cerchiamo di uscire. La sacra pianta. Bene, adesso andiamo al Bucheon Anok Village. Pronuncia sempre perfetta, eh? Kim Yo-young. Questo che stiamo per visitare, auto permettendo, è un tipicissimo villaggio fatto di case antiche. Vedo che c'è anche una sacra chiesa. No, ma la Nerd House
Una cosa carina della Corea è che ci sono le guide interattive per strada che ti fermano e ti danno le indicazioni. Ecco le prime case antiche del villaggio. C'è scritto di non fare casino, vere stradine antiche. Impossibile fare la foto senza turisti, ma ok. Ecco, se si taglia il pulmino facciamo una bella foto. Questi sono vestiti tipicissimi. Vestiti tipici in case tipiche. Non ci credo, super nanetto. Piccolissimo. Adesso andiamo nella zona di Sadong-gil, zona molto artistica. Ma quello è l'incredibile Hulk, sembra un fotomontaggio. Quella sembra una sacra chiesa, vere scritte di strade coreane. E questa è l'Isadong-gil. L'unico dubbio, si va di qua o di là? Molto carino questo posto, sacre statue. Seoul è proprio una bella città, full of tourist occidentali e anche molti italiani. Semaforo permettendo andiamo a vedere il Jojiesa Temple. Jojiesa Temple. C'è scritto di farlo qua. Play the drum 3 times. E io lo faccio. 2, 3. Spettacolare ingresso. Sembra un tempio molto carino questo, molto coreografico. Che bellino questo Buddha. Buddha di alto livello qua, belli grandi. Bello questo tempio, mi è piaciuto. Questa sembra quasi la statua della Madonna. Che super grattacieli che ci sono. Questa deve essere tipo una zona finanziaria perché è pieno di lavoratori. Carina anche sta piazzettina. Ed eccoci arrivati nell'impronunciabile Gwanghwamun Square. Wow, anche la montagna è in lontananza. Corea e America sono amici. Wow, e qui uno importante della Corea. Cosa c'è là in fondo? Andiamo subito a vedere. Ma che panorama super. Sto cosa si chiama Jeonju-gabong, qualcosa del genere. Così a naso sembra pure free sto posto. Chi è? Samurai. Oh, tickets. Tickets. Andiamo a vedere tickets. Ticket fatto 2 euro e qualcosa, dai, ne varrà la pena. C'è un sacco di gente travestita. È già strano. Ma chi sono? Che bel panorama. C'è un po' troppa gente per riuscire a fare foto belle. Comunque merita assai. C'è sta strana usanza di vestirsi con vestiti tipici e farsi le foto. Come se a Milano davanti al Duomo uno si veste da milanese e si fa le foto. Comunque è bellissimo che è circondato dalle montagne. Vere case tipiche di Castello e di Corea. Ricordano un po' i posti che ho visto prima, ma meritano sempre. Camminando da vie tipiche. Bellissimo questo punto. Sembra di tornare indietro nel tempo. Semplicemente spettacolare sto posto. Mi piace. Ha 3 tipicissime figuranti. Il sacro muro. E questo chi è? Che siano statue prodotte a Jeju? Spettacolo, super pagoda. Fare la foto senza nessuno davanti è quasi impossibile. Tipica ricostruzione di tipico villaggio. Wow. Ehi, ma questi sono gli NNNs. Questa è vera scuola di Corea, wow! Cioè dei videogiochi per i bambini piccolini bassini, come erano le stazioni dei bus una volta, molto strano. Comunque con il fatto che sono tutti nomi simili ha fatto un gran casino e questo era il Jeonbuk Palace qualcosa, quello più grande, bello, mantenuto della Corea, non quello che ho visto stamattina. Ma quante statuine qua! Dove ti giri ci sono palazzi antichi, ma che belle viuzze! E in queste vie che è nato lo Squid Game. Comunque sono proprio carine queste stradine. Wow, che super big bel panorama qua. Ce n'è di gente in giro. Breve cambio di programma, si va alla città Socho, dormiamo lì una notte per fare un piccolo trekking.